La subito di energia è il... non è lui sicuramente, lui è Aurelio, ma... Visio. Aurelio. È il momento della poesia. Ubi Major. Minor. Cessa. Non siate volgari. Atmosfera, grazie. Amore, il tuo viso mi ricorda la bellezza scultorea di Poppea. Amore, la tua tenacia mi ricorda la forza eburnea di Cleopatra. Amore, la tua astuzia mi ricorda l'effebica astuzia di Messalino. Amore, ci hai fatto caso che mi ricordi solo delle grandi puttane?